Quattro, e tu non hai molta vita, ci proviamo, però... Non ho molta fiducia in quello che sta costruendo. Go, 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 go! Eh, ma io muoio. L'ignattolo! Eh, lo sappiamo che andava a finire così. Sono stato stupido che devo... Ah, neanche ho lasciato. ...snerarlo quando ho risnerato te. Ho fatto mille mila milioni di HP. Perché mi ha passato questo? No, puttana. Quindi faccio così. Ah, ho preso lo stesso, so qua. Ma che ciccio questa cosa! Oh, però io ho preso armature. Deve vita contro i tuoi. Ma danni pure. Ahia! No, no, no! Io non lo so. Gnotta di merda. Perché quando lo so io non ho fatto tutti questi danni. Si è fresh e ti ammazza. Me l'aspettavo. No, push, push. Aspetta, aspetta, aspetta. Dai. Questa Wii sono tanti. Tanta EXP. Sono morta. Sono morta. E' un allegato è stato ucciso. Si arriva a Zack qua. Zack e Cody. Perchè mi metto. Non eh? Inizio da mobilarti, movie. Che tal? Manca sotto. Allora. Mi faccio armare di bozzi. Qualcosa. Non riesco a stare in. C'è l'altro? Oh mio dio! Oh mio dio! Nooo! Lo sapevo! Che giuro se lo piccavo! Che culo che c'hai! Con quanta vita è scappato! È stato morto, è fughissimo! Eh, vabbè, grazie gioco! Non mi mette poco poco poco! Oh, c'è un Taron! Tania, Tania! Ah, un secondo! Eeeh, non ho mana! Eh, adesso fa doppia! Sono morta! Mi serve il 6! Partivano le cose! Mi serve il 7, ma il prossimo l'ora indirizzo! Parita solo l'E alla fine! Ho premuto a disperazione proprio perchè... Sempre, siamo morti! Si ingaggia no? Cerca di stun a lui però eh! Io faccio il rosso e vengo... Raga, manca la rossa! Raga, manca la rossa! Raga, la teleport! Non credo che mi ingaggi! Mi ingaggia a te! Darius, qua! Devi stare per lui e ingaggia a te! Ehi, posto! Dai, Darius! Faffanculo, dai! Da 5 secondi posso ringaggia... Ci, senti e ti muoio! Mi sono trattati! Non ti muoio! Miro, mano, c'è zero! Eeee, Lacan si mette davanti, dio bestia! Oh no Che te pare Ah Ci hanno impulato così brutalmente Si Mi ha spawnato un altro Ah pure Talon E vabbè Mi inventerò qualcosa No niente Però il tentativo ce ne stavo dai Si moltiplicano Ok io devo andare giungla Io odio giungla Pogliono Che simpatica Che tronzo Eh mo se ti beco Eh Ben flash Baffanculo Ho visto eh che hai flashato Eh vabbè Ha flashato per lui Si si ma la tua ulti Non poteva mancarlo Ma non lo so Comunque lui ha flashato Cazzo non so Cosa vuol dire Non mi fa frega niente Basta che l'ho ucciso Non mi importa cosa cazzo ha usato Tutto La quarta Fa un culo Ma non si torna Non mi fa frega niente Oh mio dio Il mana che usa Ah Non mi fa frega niente Sono morta Ma fa un culo C'è una C'è una speranza C'è una speranza Eh ma porco dio Però si mo Adesso non girano i culo Fa una Sempre qualcuno A rompere il cazzo Sempre Sempre Che tanto sta 5 A caso Ma se ci facessi Molto fregno Si serve Un pochino C'è un pochino Però almeno non mi serve Venga Disparza E' un pochino E' un pochino E' un po' C'è un pochino C'è un po' No! Non ci credo! E dove si arriva? Non si aspettavano Oh... Tranquilla, solo 5 kill! Il problema è che lei leona non ingaggia a me, aspetta di ingaggiare a te E se si va sulle una è un casino, cosa c'è? Il wreck di vita che hai è ignorantissimo E' un padadone No, è ignobile, è diverso E' un padadone Non ci devo dare Però la gente ti ingaggia tipo a un favore Sì Ne manca d'aria sicuramente Lo so, però volevo togliere questa pink Sai, sono messo talmente male che mi vanno bene anche i soldi delle pink Che meraviglio Ma se provassi... Non lo so Sono talmente squishy che non lo so La risposta è non lo so No, non lo so Non lo so Lo devi gankare mid, ma sento che ci morirei per farlo Moriremo steluto Battene Se arriva qualcosa è in top Arriva Taron, arriva Taron, arriva Taron, diverso Vieni qua, vieni qua, vieni qua Io regnerò incontrastato Come dobbiamo fare l'85 million Non lo so Vabbè Ho guardato il gap Oppure sta... No ho guardato Ok Ho guardato Guardate E ditegli che è bello perché Guardalo Guardalo Manca la merda qui eh Non ci arrivo Io si Aiuto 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 Tanti aiuti Grazie No Vabbè è andata bene Continua a mancare da adesso Tipo adesso ce lo potremmo fare volendo No Lo dizio Lo sgorbio Aspetta voglio andare a prendere il gin Visto che è da solo Forse è un tank facile Allora niente O adesso Vai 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 Tanto sarei arrivato comunque tra mezz'ora Arrivo Arrivo Non arrivo Mio dio Uno a uno Mi fai male? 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 No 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 A chi? Aiuto Mi fai bene? Mi fai male Mi fai male Perché c'è sempre qualcuno a rompere il ca- Eh che cazzo ci muoio anch'io? Mi fai ucciso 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 E una fa più danni di me Che palle 0-4-1 Che palle Salute Non posso farmi armatura Verna è mobile Certo che te la devi fare armatura Eh allora Cosa vuoi fare? Difesa magica contro di lui? Sì! Sì! Ma soprattutto perché cazzo è stancato di worm! Perché non so lo arricchierò! Un è imutile stancarla di worm! ... Ma la cosa più stupita che vuoi fare è startera di Wormod! Eh, c'è un'idea di qua, c'è un'idea di un mondo. Se vuoi ci arrivo. Eeeh, puttada! Dove cazzo, vai? Vai, saltali addosso! Trombalo duro! No, sbagliarmi là! Devo saltar sul minion. Vabbè. No- Nooo! Nooo nooo no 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 no, no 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 no. Perché? Mio? Vieni qui! Ah! Ma, ciao! Ma non va andare lì che c'è distanza, di shotta! Ci moriva, eh! Ehi shotta. Sì, voglio morire! Voglio morire! Certo, intanto. Intanto sta danno di merda quindi Prendiamo la torre No, no, la prendiamo la torre Vado a prendere il blu È un cazzo di run, dove vai? Bello Ma la domanda è per quanto Ah, c'è già Che cacca ho buttato? Stunata Non lo so, però la torre ce la facciamo Tonia, vieni qua Facciamo una cosa molto stupida No, no, Libers, Libers Eh, andiamo a Taron, nulla di schiava così, dai Dove fai? Qua, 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 questo, prima che le spawni Sì, sì, vado, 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 vado Eh, dove cazzo vuoi? Che cazzo vuoi, tenta a me Muoio Io mi faccio erogarlo Però, eh, non... Li bezzato, se lo schivavo, mi capavo le una per schivarlo Prevoca lo solo quando sei vicino a lui, perché altrimenti muore subito Non ho capito perché quel tallo mi ha venuto a uscire Sì, sì, c'ho, però... due ore Mi mette tre secondi a spawnare E su lui partirà e attaccherà come un ritardato la torre Davide Oh, Dio Attacca la torre E tu attacca la torre Merda, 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 smotta, smotta, pochi, mi sento, smotta Eh, mi sa di sì Eh, fanculo, però Uiiii Uiiii Io sono il dago Uiiii Uiiii Guarda che voglio una, qui, qua Uiiii Non basta Ho fatto la torre, però Manca... Eh, adesso, va va Ci vediamo Arriva Talon Arriva Talon Arriva Talon Troppo la, troppo la... Troppo la... Ahia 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 Ah, ma la c'è Cristo il male Ha flashato E l'ha ammato Mi sa che ha flashato che l'ha ammazzano Ah, poi arriva liberto e cubo No, salta i muri Non faccio niente Io piango Io piango Anche se vanno Parcarlo provettone E' quello che sto facendo Sì, sono presente E basta Io entro in fight E dico Dai ragazzi Dai che ce la possiamo fare C'è un motivatore Dai ragazzi Dai Siete bravi Ce la possiamo fare Siete bravissimi Dai Dai Livers Che ce la fai Sei fortissimo Vai che adesso Fai pentakill Dai dai Drono non gli ho lato Vai vai Dai che ce la fai Sei bravissimo Io ti guardo da qua in sicurezza I Bers sono in 4 Sì sì Bravi Ce la potete fare Tranquillo 3 Stale una Talon Talon Adesso andiamo Talon Sì La mia vita è scomparsa Sono l'unica viva Sono l'unica viva Per ora C'è un drago E tu No Dovete Fossare Talon Se non mi scoppiasse Appena compare Lo farei volentieri E' stato stunnato 3 quarti d'ora Sì Da invisibile No Resta costunnato 3 quarti d'ora Sullo stunn mio Sullo stunn degli Bers Da visibile Perché lo menavo Io quando l'ho visto Non ho fatto tempo a vederlo E poi sono morto Oh guarda un tal morto Ti fa tanto male? Talon Nooo Ha solo 11 kg No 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 è che non lo farei male Andate da soli Ma Darius è troppo vivo Adesso ha anche troppo recca vita Nooo Stavo per l'uscita Tutti muoiono Anche Gino Io mio aspetta Qui c'è un C'era un blu Eh mio blu Il secondo Il secondo Nooo Il mio blu Stavo per prendere L'incu Che palle Ah ma dicevi di Talon Eh Sì Ah invece di frignare Dì il nome Di chi cazzo Stai andando contro Ma che cazzo Ma che manco T'avevo visto Io stavo andando Verso Gino Mi è capitato Lì per sbaglio E' 0-6-5 Almeno una potresti lasciarmela Adesso siete in quattro Cazzi vostri Faccio in tempo entrare in fight Io muoio Dai nagnarella Non gli fai niente Tieni via Nel ultimo Abbivoooo Oh Oh Facciamo cosa Visto che sono inutile Io split push Ehm Ok Ho deciso Uso la tastica merda Io sono inutile Split push Sì Però non Let me take the blue Ehm La mano con Leo Nacicretto Ehm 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 C'è Ehm C'è Ah c'è la flash La flash Uh siamo morti Siamo morti Siamo molto morti Se quello salta Non si salta Nota Siamo morti Ehm Ihm Aiuto, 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 aiuto! Ma qualcuno vuole il rosso a qualcuno di più utile di me. Dai, è il mio momento, lo sento. Posso essere utile? Ok, magari, magari no. Capetto mio, capetto mio, fermi col capetto. No. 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 Via, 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 via. Eheheheheh. Eheheh, non me la prendevo la pronta due volte e me la prendo. Dai ragazze che ce la fate, dai dai che siete bravissimi. Bravi, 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 bravi. Jin, Jin, attaccate Jin, attaccate Jin. Cambiate bersaglio adesso adesso. Sta zitto! Ehm, non ho fatto bene niente allora. Si fa una penta della madonna. È probabile, sai. Si chiama Darius. Aia. Eh, ma come? Ma l'ho schivato stavolta. Si chiama Darius. No, no, Davy. Non ho mano Davy. Non ho mano Davy. No. Non ho già usato. Siete stati bravissimi. Eheheh. Ma io non capivo niente. Io sono morto istantaneamente. Un bel anno di quella puttana. Non è nemmeno la mia forna fidata. Vai, dai, vai, vai, vai. Dai che ci sono. Dai che ci sono. Non ce ne ho più. Drago. Ci sono altri draghi, davvero? Drago. Tutti ha il drago. Gnotta. Ah. Ok, drago, drago, drago. Allora. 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 PUSHA, PUSHA. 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 Vi fa fuori... JIN e Taron. Di manca. Di manca Zillon. Meno uno. Ok, ci sono quelli grossi. Push amicio, push Vai ragno Vai ragno te la Ti spruzzo tutto Sonia via, sonia via Vai ragno Oh dai, instant decalla, subito Sul posto Sono bravo Non è vero, faccio schifo Mai più Elise, mai più Io credo nelle fatte, lo giuro Non c'è abbastanza omosessualità in questo canale Non c'è abbastanza omosessualità in questo canale Non c'è abbastanza omosessualità in questo canale Scusami, mi, mi, mi Do you mind if you, lo puoi aggiungere? Oh no Avete un Darius solo nel culo Talon, Talon, Talon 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 è andato Talon è andato No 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 ma se scappa, se scappa è meglio così non ci crepa Vai a defend the mid Ma no Io ho tre quarti di vita e ho detto ok ho ancora due attacchi Mi ha shottato di ultimate Darius su di me, ha premuto solo ultimate Stai sotto torre, stai Mi ha fatto mille La torre, tua amica Sì Mi rollo un po' bene Mi sono a regolare Ok Va bene Sono sconvolto Pensate che ora mi hanno dato il baron Sì Non mi hanno dato il baron Sì Dai che forse nel late game sono utile, ma siamo già al late game No raga, c'è sta pure cosa o no eh Davide, facciane Davide, facciane Io ci trepo eh Eliminate quella merda Bravissimi Arrivo anche io amici Sono utile e non è vero mai nella vita E siamo morti Forse no Forse no Eh, finire, riuscirò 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 mai Oh Lasciò a zero, lascio a zero Yeee Ma guarda, se si diventa una 5 contro 5 invece che 4 contro 5 va meglio anche per te eh Mi sa, mi sa che io ora appena posso vendola vinti mi fura capire Vai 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 Se dà lo sa Mi ha a da Mi ha a da E mi ha a da Kaudi verti Mi ha a da Mi ha a da Mi ha a da Dove vai? Ci ho provato E, a chi no? A chi no? Devo occupare Tanco più del corpo di me Scusa Ui Ma dove cazzo sta? Ho pochissimo mano Ma pochissimo Ho pochissimo E' un po' quel sonataro bizzario Via Via Venite qua con me Mo' arrivo Ok, andiamo al verbo Vai No, no No, no, fermi col drago Darius Darius Voglio Darius Sì, ah, fa male Darius Aspetta un po' Eh, eh Scusa Devo una prima E ora si fa il mio di fuori Un po' che nobile Ho fatto un outplay Ho fatto un outplay Sono commossa Quasi quasi si vince No, no, finiamola Ah sì, ora si vince Se spunta la melma Tutti addosso Se la zona mi attacca Dovrebbe Mi raccomando Ti va in frontate Esatto, proprio così Hai avuto culo Ma perché Tira Ma perché tira Grazie a tutti